Ecco, cominciamo la nostra diretta di oggi. Vediamo un po' se riusciamo. Ecco, siamo arrivati in linea. Benissimo. Attendiamo qualcuno del pubblico. Vediamo oggi chi compare, così lo salutiamo. Allora, oggi facciamo un grandissimo classico della canzone napoletana. Oggi facciamo, e sarà contento il nostro amico Sasi, che mi ha fatto una capa tanta da mesi. Oggi facciamo Voce Notte. Allora, una storia bellissima questa. Voce Notte l'ha scritta nel 1904 Edoardo Nicolardi, quello di Via Nicolardi. E questo poeta, ed è una storia vera. Cioè, il giovane Nicolardi amava questa ragazza, che però fu data, era possidente il padre, e fu data in sposa a una persona molto più vecchia, molto più anziana. E Nicolardi scrisse questa canzone. Già vi dico subito però che poi la storia andò a finire bene, perché siccome questa persona che aveva sposato la sua dolce innamorata era molto anziana, morì dopo poco tempo, e Nicolardi alla fine riuscì a sposare la sua amata. Allora, come al solito, facciamo la traduzione per i non napoletani. Se questa voce che sta piangendo durante questa nottata, durante questa notte, ti sveglia lo sposo che sta dormendo vicino a te, non avere paura. Di al tuo sposo che questa serenata è senza nome. Di che può pure dormire, rassicuralo. E dici così: chi canta in mezzo alla via o sarà pazzo o more gelosia, penso che sia chiaro, starà piangendo per qualche infamità subita, canta esso solo, canta lui solo, ma che canta a fare? E poi procede: se questa voce ti canta nel cuore, quello che non quello che non ti cerco e non ti dico, quello che io non voglio da te e non ti dico, tutto turmiente in un lontano amore, tutto l'amore in un turmiente antico. Vabbè, andiamo avanti, vediamo poi, se no parliamo troppo. Sasi, te la sto facendo, Si sta voce che chiagni in ta nottata, te sceto sposa, non ave paura, dillo che senza nome serenata, dillo che dorme e che sarà sicura, dilla così chi canti in tassa via, o sarà pazzo, amore e gelosia, starà chiagnendo con infamità, cantisse solo, ma che canta fa? Si sta voce te canta dinto cuore, che il che non te cerca e non te dica, tutto dormiente e in un lontano amore, tutto l'amore e in un dormiente antica. E si te sienta smania e vuole bene, na smania va a correre in te vena, non fuoco che brucia come che passa da kill che te importa me. Allora, se ti viene questa smania di volere bene, questa smania di baci, un fuoco che ti brucia, allora dice il poeta, baciati a quello che sta a fianco a te, cioè a tuo marito, che ti importa più di me? La seconda parte dice: se questa voce ti sveglia nella nottata mentre ti stringi vicino al tuo sposo, stai pure sveglia se vuoi stare sveglia, ma fingi di stare dormendo, dormendo a sonno chino, a sonno pieno.
si sta voce ti scedi in da nottata, mentre ti strigne o sposo tuo vicino. Sta sciatata, si vo sta sciatata, ma fa vedere che dorma suona china. Nu chi vicino la sta per fa spia, perché non può sbagliare, sta voce è mia, è la stessa voce quando tutte e due scurno senza parlavamo con voi. Di concedo di Cornello, non chi vicino la sta per fa spia, perché non può sbagliare, sta voce è mia, è la stessa voce quando tutte e due scurno senza parlavamo con voi. Non andare dietro i vetri della finestra significa non chi vicino è l'asta per fare spia. Non andare dietro i vetri della finestra per vedere, perché non puoi sbagliare, questa voce è la mia, tu la conosci bene, è la stessa voce di quando tutti e due, scurnus, che significa vergognosi, tra la timidezza e la vergogna ci parlavamo con voi. Bene. Vi saluto con questa canzone, finalmente abbiamo fatto contento uno dei richiedenti, e vi saluto. Domani non so se domani non ci vediamo dopodomani con un'altra bella canzone napoletana. Ciao, saluti ad Adamo Creato, carissimo, ciao, forza!